Ciao a tutti bimbi e benvenuti a casa mia! L'attività che voglio proporvi oggi è, guardate un po' questo tappo, lo riconoscete? È il tappo del barattolo della marmellata. E cosa ci possiamo fare con questo tappo? Ognuno di voi so che a casa ha quelle piccole calamite che si attaccano sul frigorifero. Bene, possiamo crearne una tutta nostra. Io ho staccato una vecchia calamita che avevo a casa e l'ho incollata nel dorso del tappo. Cosa possiamo fare? Possiamo fare quello che ci pare. Potete mettere una fotografia o fare anche un disegno vostro. Io per esempio, prendendo la misura dell'interno del tappo, mi sono preparata il disegno di una coccinella portafortuna. Adesso la andiamo a colorare, poi vi dico come proseguiamo. Con le matite coloro il disegno. Mi raccomando bimbi, quando colorate state sempre attenti a rimanere dentro i margini. Ecco, quasi fatto. Coloriamo un po' lo sfondo così la facciamo tutta più colorata. Ecco, pronta la coccinella. Adesso la andiamo ad incollare dentro il tappo. Prendiamo un po' di colla. La spargiamo dentro. Ecco fatto. E incolliamo il nostro disegno, la nostra foto. Ecco fatto. E la nostra calamita è pronta. Vediamo se funziona. Voilà! Ciao bimbi, spero che questa attività vi sia piaciuta e ci vediamo al prossimo attacco d'arte. Ciao ciao!